come si fa? ho fatto la foto and now what if the leone get incazzated by a trucco mariuscito of maximilian it means that maximilian ha sbagliato very very much e quindi tutto quanto lo vogliono infilare nel culo a maximilian compreso un leone direi questo il rapporto ha messo la prova è la dottoressa della peste il ladro se amano è morto oddio addio si perchè stavo guardando la live si ma pensavo avessero fatto anche quell'inità non c'è l'emulatore in italiano mannaggia quindi noi ci sorbiremo tutto il gioco con la mia mitica traduzione mi sta tornando fame ho finito di pensare da poco devi provare allora il cinghiale sarto cambia sapore sa più di caso marius chiedo scusa tu stai cercando per nicchi il master del pacco del cap di percaperta ma parlate tutte così si perchè è il nostro modo per riconoscerci tutte tutte noi parliamo così siete tutte molto estremamente fruzzi ehi non offendere è il nostro modo di parlare il nostro linguaggio perchè noi non abbiamo bisogno delle parole noi comunichiamo tramite il nostro respiro con le piante a proposito lo sai che la maggior parte della foresta pazzoni che è stata battuta a causa degli allevamenti no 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 non partire con questa storia voi maledetti fabbricatori di soie di avocado sono tornata adesso come procede insomma tutto bene cioè non è vero non va tutto bene abbiamo finito col cratere c'era un altro monstie lo abbiamo buttato giù abbastanza facilmente fortunatamente siamo andati verso Nuatè da Nuatè c'erano tutti i cattivi il cattivo era Rerrod come sospettavamo vogliono la distruzione del mondo come sapevamo vogliono errata per la distruzione del mondo come ci immaginavamo ovviamente noi ci siamo rifiutati come succede sempre e adesso dobbiamo combatterli come proprio da copione sputato scritto la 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 vive Annette in un villaggio dal bellissimo paesaggio sulle armi sulle arpi apparpicato in un posto paesano è Annette è un fratellino si chiama Dani ed è Birichino come si strugge è una canzone datemi questi questi dieci minuti di libertà folle del mio cervello adesso divento serio promesso ho fatto tutto il mio discorso voglio vedere la sua cazzo di armatura e mi aspetto che sia un'armatura di quelle fighe tutti livello 43 danza spuleggiante zanna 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 zannino de mini oh no traditrice No, è passata dal nemico L'antiqua So soldi So soldi perché? Perché ci hai fatto questo? Ti prendevamo per il culo Ma non era così tanto grave Ci portavi i soldi appunto Perché ci fai questo? Ho il cuore spezzato So soldi perché hai scelto la povertà Tra l'altro Sì esatto È un grande scandalo Ma mi sembra un po' strano Quella uoma Ah quella woman No woman no cry Di cui sono una grande fan Muoiono come mosche Ma che schifo Deve essere questa mia parentela maledetta Con quella maledetta di Jessica Jessica Lei che è diventata la scrittrice famosa Lei che aveva tutto C'aveva anche un marito splendido C'aveva te Era bella Era intelligente Io sono la povera sfigata della famiglia Che veniva tutto Che veniva considerata meno di niente Maledizione Maledizione Perché aveva tutto lei E oltretutto condividiamo la stessa maledizione Dovunque lei va a muore qualcuno E incolpano un amico di lei Dove vado io mi muoiono tutti quelli Di cui io sono una grande appassionata Che sfiga incredibile Cosa stanno facendo qui Sono in tre a farlo Lascio più andare Cosa dici Nomad Sappi che anche tu sei un bel bocconcino Vieni qua Mio piccolo Mio piccolo trullo sardo Andiamo io e te e cinghiavi E il caso marzo Sappi che io sono una donna così coraggiosa Che io non solo mangio il formaggio con i vermi Mangio anche i vermi da solo Dove scappi mio bel sardo Sappi che io vengo con la mia barchetta Io conquisterò la Sardegna E dopo la Sardegna Mi occuperò di fiume E me la riprenderò C'è la bocca aperta da opera lirica L'isola Punto Punto i miei soldi sull'isola Su casa Ci punto i soldi E' casa E' l'isola da cui siamo partiti Dai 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 Falculo Vi devo raccontare questa cosa Io sono giorni che il mio cervello sta pensando a una cosa molto stupida Ma Se le cose sinistre Sono inquietanti e fanno paura Cosa fanno le cose destre? Ti banno E ringrazio che c'ho il bosco e funziona male Che non t'ho potuto interrompere O Adesso lui Mettereà Tata In panchina Perché Lui sa Giocare Molto Molto Più di Me Più di Me Non devo muovermi, se no la nota bassa non mi esce.